Ha cantato a e poi c'è Cattelan, I love you, il grande cantante Cesare Cremonini, ma in dialetto bolognese. Bene, l'ultima puntata di EPCC, c'è stato proprio Cremonini come ospite il grande cantante, amico di Cattelan, Cremonini fresco di 40 anni, il gioio e il portafortuna di ogni edizione che si rispetti. Quindi pensate che ha dimostrato ieri, andando a proporre uno dei suoi più grandi successi, I love you, ma rieseguito tutto in dialetto tipicamente bolognese. Ha raccontato proprio che la voglia comunque di musica è sempre tanta, e che il resto del Carlino gli avrebbe chiesto di pubblicare i testi delle sue canzoni. Temeva che gli anziani che parlano solo in dialetto non li avrebbero capiti e quindi li hanno tradotti in dialetto emiliano. Bene, vi ringrazio per l'ascolto, complimenti al buon Cesare Cremonini, iscrivetevi se vi va, commentate al prossimo video del vostro Leandro, narratore italiano di YouTube Italia, complimenti al Cesare Cremonini.